Ercole non tornerà sulla terra. Nessuno è sceso nel regno dei morti ed è tornato indietro. No, non tornerà. E Tebe senza Ercole è niente. Amici, io ve lo dico. Tebe cadrà al primo assalto. Aristeo, non sei d'accordo?
Potente Eurito, noi siamo i tuoi alleati e ti abbiamo seguito in tutte le tue imprese. Ma... Silenzio, mi basta. Manete, esiti anche tu? Se Ercole è veramente morto... Sì. Non vi ho convocati per chiedervi se i morti possono risorgere dall'Ade. Voglio sapere che dice la vostra paura. Voglio sapere se tu, Timocleo di Megara, combatterete con me contro Tebe. Tu vuoi una risposta sincera dai tuoi fedeli alleati. Ma le mura di Megara non sono inviolabili come quelle della tua città, opera dei ciclopi. Le mura di Megara sono state costruite da semplici mortali. E noi temiamo la vendetta di Ercole. Ercole! Avete paura del suo nome anche dopo morto? Ercole è morto e giace assieme ai morti. E voi, per essere ben vivi e sicuri, avete bisogno della caduta di Tebe. Sbrigati se vuoi trovare libera la via dell'uscita. Tra un'ora, prima del cambio della guardia, puoi passare. Il momento è favorevole. I nostri nemici sono divisi e smarriti. E badate che è l'ultimo invito che vi rivolgo. È arrivato. Io ti chiedo solo di poter riflettere, Eurito. Domani avrai la mia risposta. E la mia. E anche la mia. Domani, Eurito. E va bene, aspetterò fino a domani, non oltre. Ma che non veda più sui vostri volti il pallore della paura. Tea! Illo! Illo, tremo di gioia e di timore rivedendoti. Il pericolo non spaventa il figlio di Ercole. Ma perché dobbiamo vederci in segreto? Perché? L'amore non è una colpa. Ercole mi ha vietato di venire a Ecalia. E non mi vuol dire la ragione. E anche Eurito avversa le nostre nozze. Sono sempre in ansia per i rischi che corri. Se vuoi, sono pronta a venire via con te. Sì, Tea. Questa notte stessa, subito. No, caro, no. Questa notte non è possibile. La città è piena di armati. Ti avviserò io. Quando sarà il momento. Ho la tua promessa. Ricordalo. E questo sia il pegno del nostro amore. Oh, sì, Illo. Quando vorrai, mandamelo. E io verrò da te. E sarai mia per sempre. Thank you.
Non sai quanto soffro. Non è il caso, sorellina. Vedi com'è allegro il tuo amore. Può perfino permettersi di scherzare con i suoi ospiti. Un amore che non mi vuole più. Va, corri da Tea. Fai in modo che la colombella non si accorga di niente. Tu sei la mia anima nera, Tindaro. Ma se non fosse per Aurito, ti giuro che questa volta... Se penso a Tea, alla quale volevo bene, ed essa mi vuol bene ancora, ed ha fiducia in me che la odio. I buoni sentimenti mi hanno sempre fatto schifo. Va. Buoni cibi e buon vino favoriscono le buone decisioni. Io in voi sono sicuro degli ottimi alleati, ma il mio alleato più sicuro è il mio cuoco. Attenti, viene gente. Vai, lo va, ti supplico. Ricordati il segnale. Sì. Vieni, vieni, Biancatea. Tu sai quanto ti sono amica. Se Aurito scoprisse che aiuti il tuo amore, sarei perduta per sempre. Aiutami, Ismene. Dovresti tentare di piegare il rigore di Aurito e forse allora Illo riuscirebbe a convincere suo padre. Energie da sprecare, ma cosa credi di poter fare? Tanto di qui non te ne vai. Lasciatelo nella rete, si calmerà. Domani sarà più ragionevole. Prima di impegnarvi nella lotta al mio fianco contro Tebe, voglio darvi la prova della morte di Ercole. Ecco qua. Sono tanto certo che Ercole è morto che domani offrirò a tutti lo spettacolo dell'esecuzione di suo figlio Illo. Come? E tu oseresti far questo? Gli dèi hanno fatto morire l'eroe. Io sopprimo suo figlio. E dopo prenderemo Tebe. Se è così, Aurito, Micene sarà al tuo fianco. E anche Pino. E noi di Medea. E anche Calidone sarà con te. E tu che dici, Timocleo? Non devo contare su di te? Hai ragione, Aurito. Ma io sto diventando vecchio. E la vecchiaia è lenta anche nelle sue decisioni. Conosci Alcino, eh? Tuo padre era vecchio e indeciso come te. Sai cosa ho fatto? Ho bruciato la sua città e l'ho ucciso. Ora sua figlia è mia schiava. Signori, in segno della mia amicizia, eccovi un'immagine fusa nell'oro della grande Tebe, una città che potrebbe diventare troppo grande, il che nessuno di noi desidera. Non è così? Tebe. Vorresti entrare in quelle mura? Anch'io. I tuoi doni sono forse un po' troppo pesanti per le mie deboli forze.
l'idea di abbattere Tebe è bella, ma... Alcinoe, se tu volessi, se tu solo volessi, io potrei aiutarti a riconquistare la libertà. Preferisco essere la schiava di Eurito. Almeno posso odiarlo. Per te proverei solo disprezzo. Le nostre forze riunite possono battere i cavalieri tebani. Forse hai ragione. E poi nessuno può ritornare dal regno dei morti. Neanche Ercole. Ah, finalmente. Nessuno potrà fermarci. Timocleo! Timocleo! Messaggero, quali notizie mi porti? Notizie di Megara? No, mio signore. Notizie dal regno dei morti. Ercole? Sì, mio signore. La notizia sta percorrendo tutta l'Ellade. Ercole ha vinto l'invincibile e ora si dirige verso il tempio del dio della vendetta per offrirgli il diamante di sangue che ha carpito alle potenze infernali. Vedi? Scappate! Non vi voglio, non mi servite. Domani davanti a tutti giustizierò Illo. Ed anche l'inferno saprà che io sfido Ercole. Sbagli, Eurito. Tu non metterai a morte nessuno. Anzi, questa notte Illo fuggirà. Sei uscito di senno o la paura degli altri ha preso anche te? No, Eurito. Soltanto io ho un cervello. Ma già tu non puoi sapere che sia pensare. Tu sei soltanto un ammasso informe di muscoli, di violenza, di bestialità. Taci! E che dovrai fare secondo te? Sentiamo, che dovrei fare? Dimmi, Eurito, che cosa muove le azioni degli uomini? Il destino? No, non è il destino. È l'interesse. Prendi Illo, per esempio. Illo vuole Tea. E pur di averla è pronta a fare qualsiasi cosa. E Alcinoe? Che cosa vuole Alcinoe? Eh? Alcinoe vuole la libertà. Vuoi essere così saggio da far chiamare Alcinoe? Chi sei? Parla piano, sono Alcinoe. Devi fuggire. Le guardie non ti vedranno, ho già provveduto io. E perché lo fai? Perché Tea è stata l'unica ad essere buona con me. E anche Ismene ti vuole libero. Eurito ha proibito a Tea di vederti. Tea? E perché? Eurito vuole l'amicizia di Ercole per poter agire contro Tebe. Ma Ercole in cambio ha posto una condizione. Vuole Tea. Tu menti, schiava! Te l'ho data io quell'arma. Perdona, non so più quello che faccio. Tea è giovane e bella. Giurami che è vero. E ti prometto su Zeus che andrò da mio padre. Tu non lo farai. Non dirai nulla a tuo padre e a nessun altro. E soprattutto non ti farai più vedere qui alla Reggia. Ma... Se ami Tea, non devi più tornare a Decania. Non appena sia il momento verrò io da te e ti dirò quanto dovrai fare. Va ora, è l'alba. Affrettati. Dio della vendetta, ora la tua collera contro di me si plachi, nel segno di questa gemma che ti riporto dall'Ade e che ha il colore del sangue.
compiuto anche l'ultima delle tue eroiche fatiche. Ora sei finalmente... Ripeti questa parola meravigliosa. Sì, Ercole, sei libero. Gli dèi non ti impongono più niente. Da questo momento potrai vivere in pace. È da sempre che sogno la pace. La mia forza mi era di peso. Ma perché la mia pace sia completa, dimmi ancora una cosa. Parla. Mio figlio Etea. Ercole, amico mio, gli dèi siano con te. Voglio essere il primo a riabbracciarti. Tutta Tebe ha offerto sacrifici per la tua vittoria. E ne avevo bisogno. Mai la morte mi è stata tanto vicina. Lascia che ti accompagni fino a casa. Voglio assistere alla gioia di Deianira e di tuo figlio. E voi, nobili cavalieri, rientrate a Tebe e dissipate gli ultimi timori. Dite a tutti che avete visto Ercole vivo e vincitore. Nella mia casa, riposare, vivere in pace. Tu non puoi immaginare che cosa voglia dire per me questo ritorno. Non mi dirai che sei stanco. Sarebbero i primi segni della vecchiaia. Allora? Già fatto, signora. Io stesso ho preparato il giaciglio di Ercole e bruciato i profumi che gli concilieranno un sonno soave. Va bene. Via, via di qui. Ecco, padrona, avremo anche l'arrosto di cinghiale, il cibo preferito da Ercole. Bravo, Lica, bisogna festeggiare il ritorno del padrone. Cos'è questa tristezza, Illo? Non ti ho mai sentito suonare così. Proprio oggi che ritorna tuo padre. Quale pena hai nel cuore, Tea? Soffro da morire, ma non posso dirti il perché. Non vorrei che della mia pena dovessi soffrire anche tu. E quale dolore più grande di vedere un figlio soffrire senza poter far nulla per lui? Tu sai che mio padre è sempre stato ostile a Tea. Per i rischi che hai corso nella reggia di Eurito. Ma non è ostile solo per questo, madre. C'è ben altro che egli nasconde a me come a te. Perché mio padre vuole per sé quella fanciulla. Come osi? Tuo padre... Non è possibile. Chi me l'ha rivelato non aveva ragioni per mentire. E questo spiega tutto. Vorrei che mio padre non fosse più tornato dal regno dei morti. Non dire parole insensate, figlio. Tuo padre non può esserti rivale. Io non ti credo. È la verità. Tra poco Ercole sarà qui. E tu puoi metterlo alla prova. Domandagli di Tea. No, figlio, è inutile. Io non ho bisogno di prove. Conosco il suo cuore come il mio. Di piuttosto che la verità ti fa paura, che preferisci il silenzio. Non sapere. Basta, Illo, taci. Non devi dire queste cose. Forza, che ci siamo. Forza. Forza, forza. Te l'avevo detto che senza di me non siete buoni a far niente. Oh, ecco Ercole. Padrone! Padrone! È tornato, padrone! Come si stava sottoterra? Ti sono venuto incontro! Stavo dando una mano a questi fannulloni! Sono gli dèi che ti mandano, ci sarebbe da alzare quella trave se tu volessi aiutarci! Credi che ce la faremo io e te? Si può provare! Su, su! Pronto? Prontissimo! Bravo! Bene! Oh. Ercole, ti aspettano! Grazie, grazie Ercole, buon viaggio e che gli dèi ti proteggano, grazie, grazie! Mm.
Fermateli! Ercole! Ercole, ben tornato! Come va? Sai, ho aumentato il terreno per la semina. Ah, bravo, ottima idea. E ho anche comperato altri due buoi, ma... Ma che cosa? Sono un po' fiacchi, non gliela fanno a sradicare l'albero. Proprio non ce la fanno, ecco. Ho capito. Andiamo a dare una mano. Ercole! Ercole! Salve, bentornato! Via, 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 via tutti! Bentornato! Grazie, Ercole. Ehi, ehi! Vuoi un aiuto, padrone? Tirati indietro! Un aiutino! Vattene, t'ho detto! Finalmente sei qui, quanto mi sei mancato. Racconta, è vero che aveva la lingua di fuoco? Tre lingue di fuoco, stupida, non sapevi che Cerbero aveva tre teste? State zitti, non disturbate il padrone. Ma noi vogliamo sapere come ha fatto, ci deve raccontare. Domattina vi insegnerò come si uccide il drago. Au! Ah, ma tu prendi questo e tu vieni con me. Mi piacerebbe avere un padre come lui. Ma perché io non ti basto? Andiamo. E Illo? Dov'è Illo? Eccolo. Poteva anche venire incontro a suo padre. Domare tuo figlio, quella sì che sarà una fatica. Bentornato, padre. Quando si saluta, si guarda in faccia e si alzano gli occhi. Avrai certamente fame, e anche tu, Androclo, è tutto pronto. Scusami se per questa sera non ti faccio compagnia. Non ti preoccupare per me, starò con Illo. E tu riposa bene, che domani andremo a caccia insieme e dovremo parlare di molte cose. Che hai contro tuo padre? Eh? Sai che con me puoi parlare, ti sono amico. Non ho niente da dire. Beh, si mangia, padrone. Si mangia? Andiamo, avrai fame, io voglio farti compagnia, ma allegramente. Non voglio guastarti l'appetito. Come vuoi, Illo. Andiamo. Si mangia. Si mangia. È geloso, vuole la sua parte di carezze. Prova a dormire. Prova a chiudere gli occhi. Non basta, Deianira. Se chiudo gli occhi vedo i fantasmi di tutti coloro che ho ucciso. Sempre lotte e sangue. Oh, ma tutto è finito. Ora sei qui con me. E nulla più potrà turbare la nostra pace. La pace. Esiste veramente la pace anche qui in famiglia. Hai visto come Illo mi ha accolto? Il suo sguardo era cupo come quello d'un nemico. Non pensare a Illo. È ancora un ragazzo. È innamorato. Se tu consentissi al suo amore per te... Taci, Deianira, tu non devi pronunciare quel nome. Ma perché? Dimmi almeno perché. Sai pure che Illo ha sempre amato te fin da bambino. Basta, non ne parlare! Non consentirò mai a questo amore. Preferirei vedere mio figlio morto che unito a Tea. E questo è il filtro che consegnerai a Illo per far rinsavire Ercole. Quando questi ti avrà fiduciosamente accolto in casa e presentato a tutti come sua salvatrice. E così vuoi servirti di me per uccidere Ercole? Io ti ho detto che è per farlo rinsavire. Immagino che si tratti dello stesso veleno che hai usato per sopprimere il tuo buon amico Cleone, re legittimo di Acale. Te l'ha detto lui? No, Eurito, l'hai rivelato tu stesso, nel sonno. Quando ti agiti oppresso dai fantasmi dei tuoi delitti. E che altro ti ho detto? Che la tua reggenza qui sta per finire. E che vuoi sposare Tea, figlia del vero re, per continuare ad essere il re di Ecalia. Ehi,
E che hai paura di Ercole? E che ti ucciderà ora, qui, non te l'ho detto? Puoi farlo, Eurito, ma allora Illo non avrà il veleno ed Ercole vivrà. Attento, Eurito. Alcino e dice bene. Noi abbiamo bisogno di lei, quindi è giusto che dica le sue condizioni. Le ho già promesso la libertà. Se ho ben compreso, dopo questa piccola lezione di storia che Alcino ha voluto impartirci, sembrerebbe che la libertà non le basti più. Eurito, tu hai distrutto il regno dei miei padri e hai fatto di me una schiava. Ora io voglio tornare regina. Lì, su quel trono, al tuo fianco. E se ti dicessi di... Perché no, dopo tutto, Eurito? Alcino è sempre stata la tua favorita. E Thea è così giovane, così insignificante. Thea ha diritto al trono. Povera Thea, così sola e così disperata dopo la morte di suo padre. Sì, noi siamo stati crudeli, Eurito. Non bisognerebbe mai separare la figlioletta dall'amato genitore. Ma siamo ancora in tempo a riparare. Io penso che se aiutassimo Thea a raggiungere suo padre, anche gli dei sarebbero contenti del nostro operato. Sei pazzo, Tindaro. Fidati di me, Eurito. Alcino e ci serve, quindi va accontentata. Non ti ho sempre consigliato bene. Alcinoe, hai la sua parola. Presto sarai regina. Voglio che sia lui a dirlo. Hai la mia parola, Alcinoe. E ora va. La scorta che deve condurti alla foresta ti attende. E ora? Le parole sono date per essere riprese. Io non rinuncio ad Alcinoe, ma tu per regnare hai bisogno di Thea. E se rivela il nostro segreto? Non parlerà, Eurito. Come lo sai? So io come farla tacere. Segui quel sentiero. Appena finita la foresta c'è la casa di Ercole. Pensa che tutto dipende da... Non ti preoccupare, so quel che devo fare. Aspettatemi qui e state nascosti. Aiutami tu, Vergine Artemide. Ho il cuore pieno di paura. Raccogli il mio voto. Proteggi il mio amore lontano. E illumina suo padre Ercole. Fortunata, neanche un graffio. Sono arrivato in tempo. Sarebbe stato un peccato con un viso come il tuo. Spero che lo spavento non ti abbia resa muta. Allora, dimmi qualcosa. Mi hai salvata la vita. Se non ti avessi salvato, non me lo sarei mai perdonato. È da stamane che davo la caccia all'orso. Era furioso e feroce. Ma tu che facevi sola nella foresta? Non mi chiedere niente, ti prego. Dimmi almeno il tuo nome. Mi chiamo Alcinoe. E tu chi sei? Sono Ercole di Tebe. Non mi dire che il mio nome ti fa paura. Ecco i miei compagni. Via, via, via! Ercole, finalmente!
avete ricacciato? Ah, hai snidato l'orso! È stata una vera fortuna. Sono sopraggiunto in tempo per salvare Alcino e da quella belva. Alcino, eh? E chi è Alcino? Eccola. Non capisco. Ma come? Era qui poco fa. Giuro che hai veduto qualche ninfa che ti ha burlato. Consegnato l'ampolla a Illo dicendogli che il filtro avrebbe risavito suo padre. È così, Eurito. E sei sicura che nessuno ti ha vista? Nessuno. Bugiarda, ti hanno veduta invece. Potevi fidarti di me, Eurito, che ti ho sempre servito lealmente. E invece hai preferito una schiava. Hai preferito chi ti odia a chi ti ama. Basta, sorella. Non è il momento di discutere di amore e di odio. Hai eseguito i miei ordini. Non è vero. Di la verità. Allora, Alcino è. Risponderò io per lei. Sono stato tradito. Guardie! Portate via questa schiava! Più forte! No, più piano! Uffa! Tutti mi chiedevano imprese impossibili, quasi per misurare fin dove potessi giungere. Ero un essere inumano. Oggi rinasco e mi ritrovo uomo, con la mia casa e i miei affetti. Gli dèi siano con te. Che sollievo, Ercole, riaverti qui fra noi. Ho pregato gli dèi per il tuo successo. Grazie, grazie, cari amici. No, non mi sento l'animo, rovinerei la festa. Tuo padre ne sarà addolorato. Non c'è nulla che oggi possa addolorare mio padre. Così vuoi tornare a Decalia? Non ho altra scelta. Hai veduto anche tu, Ercole non sente ragioni. Non mi rimane che tentare di convincere Eurito. Deianira, Illo, venite. Addio, madre. Che gli dei ti proteggano, figlio mio. E noi non vedevamo l'ora di riabbracciarti. Eravamo certi della tua vittoria. Non è stato facile. Forse la più difficile delle mie fatiche, ma ora è finita e voglio dimenticare. E Illo? Dov'è Illo? Se n'è andato. Andato dove? Ercole! Ercole! Ascoltami, se il tuo cuore è puro. Se nulla hai da rimproverarti, non impedire che Illo e Tea vivano il loro amore. Se vuoi che non ti leghi, dammi la tua parola che non tenterai più di andare a Ecaglia. No. Come vuoi. 10, 100 volte tenterò sempre, padre, e tu non riuscirai a impedirmelo. Mi dispiace, figlio, ma lo hai voluto tu. Ho paura, Androclo. Ho paura. Hai visto anche tu. Quando gli si nomina Tea non ragiona più. È come se uscisse di senno. Quando avrai cambiato idea, chiamami, mi dai la tua parola e ti slego. Scusatemi, amici. Adesso cerchiamo di stare allegri e di mangiare di buon appetito. Sentirete che cinghiale. E Illo? È tranquillo, immobile, e riflette. Ma, Ercole... Gli farà bene. Avrà fame. Se avrà fame, chiamerà. Non ti allarmare, Illo. Sono Iride, la schiava di Tea. Lo riconosci? Ti manda Tea? È in pericolo, se legami, devo correre da lei. No, Illo, a Ecalia non risolveresti niente. Non è questo che Tea ti chiede. Che vuole che faccia? Devi affrontare tuo padre e ottenere il suo consenso. No, è impossibile. Mio padre è impazzito. Ma tu lo farai ragionare.
Avrei preferito affrontare mio padre a viso aperto. Presto, Illo, non esitare. Addio. Padre! Padre, slegami! Hai la mia parola! Hai visto? La corda è un ottimo rimedio. Voglio partecipare anch'io alla tua festa, padre, e alzare la coppa al tuo trionfo e al tuo ritorno. Finalmente riconosco mio figlio. Ehi, guarda! Va bene. Passa, ma fa presto. Illo è in grave pericolo. Gli hanno detto che Ercole è impazzito per te. Ah, sì, lo so, ma Ercole sarà guarito al più presto. Iride, la schiava di Ismene, è andata a raggiungere Illo per dargli un filtro che restituirà la ragione a suo padre. Ti hanno ingannata, Thea. Quel filtro è un veleno, è stato Eurito a ordire l'insidia e Ismene gli obbedisce per amore. Ma come puoi dire che... Sì, Thea, Ismene. Un veleno. È la verità. Quel veleno ucciderà Ercole, come ha ucciso tuo padre. Mio padre? Sì, tuo padre. Il re di Ecalia non è morto al modo che si crede. E ti si vieta di sposare Illo perché Eurito ti vuole. Per conferire un potere legale alla sua tirannia usurpatrice. Allora è vero. Alcino, eh? Prendete anche l'altro e ora vedrete come finiscono i traditori. Ora che i tuoi amici sono in buone mani, puoi riprenderlo. Tu sei un assassino! Hai ucciso mio padre! Taci! Così hai rivelato alla piccola Thea tutti i miei segreti, eh? Bene, darò l'ordine che tu sia... Eurito! Hai fortuna. Tindaro ti vuole viva, gliel'ho promesso. Ma tu rimarrai qui al sicuro. Non voglio che tu vada in giro, ti potrebbero capitare dei guai. Capito? Basta così, al resto provvedo io. Non piangere, Thea. Il nostro destino oramai è segnato. Di me non mi importa. Ma Illo ha avuto il veleno dalle mie stesse mani. Io stessa ho dato a Ismene il medaglione perché Illo credesse alle mie parole. Solo un Dio pietoso potrebbe aiutarci. Il Dio Eco, che raccoglie le voci degli umani e le porta lontano sulle ali del vento. Beviamo. Beviamo alla salute del nobile Ercole. Protettore degli umili, amico degli onesti, difensore di tutte le nostre libertà minacciate dal tiranno di Ecalia. Finché Ercole vive, anche noi viviamo. E vive Tebe! Lunga vita Ercole, e che possa trovare qui, tra i suoi amici, nella dolce intimità familiare, quella pace e quella gioia serena che noi tutti gli auguriamo. Se mi ami, fermati! Illo, fermati! Se mi ami, fermati! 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 Mi hanno ingannato! Mi hanno ingannata, Illo! Mi hanno ingannato! Quel filtro è un veleno! Quel filtro è un veleno! Quel filtro è un veleno! È un veleno! È un veleno! Distruggilo, Illo! Distruggilo! Distruggilo, Illo! Distruggilo! Distruggilo, Illo! Distruggilo!
Distruggilo! Ma perché? Perché? Perdona, madre. Perdona. E ora beviamo. Insomma, dopo tutto non ti chiedo molto, Ercole, solo di venire a Tebe. Cominci sempre così. Non ti chiedo che di venire a Tebe. Tu sai che sono stanco di questa vita e ho promesso a me stessa di vivere in pace, lontano da tutto e da tutti. Lo so, Ercole, ma Tebe è la tua città. Eh sì, verrò a Tebe. Decideremo con gli anziani cosa fare per opporci ai disegni di Aurito. Per il resto non contate su di me. Certo, Ercole, hai ragione. Sai benissimo che la tua pace mi sta a cuore quanto la salvezza di Tebe. Sei abile con le parole. Lica, il mio cavallo. Già fatto, padrone. E così sapevi che sarai partito. Si capisce che lo sapevo. Ercole, bisogna che tu sappia. Dillo. È venuto ad abbracciarmi prima d'andarsene. E tu l'hai lasciato? Ma piangeva. Minacciava d'uccidersi. Pazza, pazza, non sai quello che hai fatto. Consigliere, mio cervello, grande intrigante colui che tutto prevede, ti fai giocare da una donna. E ora un ragazzo rovina i tuoi piani. Io non riesco a capire. Tu non hai mai capito niente. Tu che negavi che le nostre azioni le guida il destino. Il destino rimette Illo tra le mie mani e ora farò quel che avrei dovuto far subito. Ora decido io come avrei dovuto far sempre. Illo morrà. È così che io sfido Ercole. Meno Timocleo. Peggio per lui. Se tradirà l'alleanza, la sua città verrà distrutta. Lo prometto, no, no, non merito questo, no, no! I dei mi vendicheranno! Ercole! Ercole! Che cosa significa un elefante qui? Non capisco, Eurito. Capirete fra poco. Vi offrirò uno spettacolo e una prova di forza. Aprite bene gli occhi. Thank you.
ordini sono stati eseguiti? Sta tranquillo, Eurito, ho controllato di persona. Le porte di Ecalia sono sbarrate. E uno! Tra poco tocca al figlio di Ercole! È stata una buona idea quella dell'elefante. È uno spettacolo. Come vedi, non sei solo ad avere idee. No! No! Volevate essere certi che non ho paura di Ercole. Ecco, guardate suo figlio. Falli fermare, che aspetti. Sospendete! Attendete l'ordine! Aspetta! Forse questa volta Ercole non è il più forte. Che conosci gli eventi futuri, rivela a mio figlio la verità occulta. Parla. Eccomi, Ercole. Interrogami e io ti risponderò. Una volta ti ho interrogato su Tea e sei rimasta muta. Ma ora ti scongiuro. Ripeti di fronte a mio figlio la tua profezia. Un giorno la tua stirpe regnerà su Ecalia, Ercole, ma questo costerà la vita alla donna che ti ama. Andiamo, Illo. Sai anche tu la verità. E la vita di tua madre è nelle tue mani. E Tea, padre, cosa sarà di Tea? Devi rinunciare a lei. Sì, padre. Ma c'è un solo modo. Maledetto il giorno che ho costruito questa casa. E maledetta questa terra bugiarda che avrebbe dovuto darmi la pace.
padrona, lascialo fare. Nessuno può opporsi al suo volere. Come i miei sogni! Cercheremo una terra più benigna, sotto cieli più sereni. E lì edificheremo la nostra nuova casa come vorrai e saremo felici. Illo mi ha detto della profezia. Non si sfugge al proprio destino, dovunque si vada. Io sì, e combatterò anche questa battaglia. Ercole e Illo sono in fuga. Tea. Tea, mi spiace aver tenuta celata a tutti la tua bellezza. Ora è finita. E presto, molto presto, sarai regina. No! Io non accetterò mai di essere la sposa di chi ha ucciso mio padre. Eurito. So io il da farsi. Basta! Non ti mischiare, Tindaro. Allora, cosa decidi? Guarda la più atroce delle morti. Fa di me quello che vuoi. Anche la tua sposa. Ma basta! Salva il Cinoe! Thank you.
acqua dappertutto. Si deve passare, ci deve essere un guado da qualche parte. Ma io non so nuotare. Forse da qui riusciremo. Vieni lì, andiamo a vedere. Ma tu sola puoi capire la mia disperazione. Liberami. Cosa vuoi fare? Lasciami al mio destino. Abbi pietà di me. Tu mi laceri il cuore. Slegami, madre, se è vero che mi ami. La morte sarà la fine di ogni mio dolore. Voi mi rivolgo. Eumenidi, vi offro la mia vita, purché mio figlio sia libero e il suo destino possa compiersi. Taci! Ti ho rivelato cosa ha detto la Sibilla. Udite, Eumenidi! Ascoltate ciò che vi ho chiesto, e la mia vita è vostra. Polimorfeo, centauro e fauno. Acqua di queste cascate, nebbia di queste valli. Tu hai fatto appello alle Eumenidi. Esse ti hanno udito. Sceso agli imperi, ho combattuto il Cerbero e sono tornato tra i mortali. Ho abbandonato anche la mia infausta terra. Se questo non mi dà diritto alla pace, allora mi armerò anch'io per la vendetta. Dimmi dov'è Deianira. Rispondi! È Ercole che te lo chiede. Non mi vuoi rispondere? E allora cada su di te la mia furia. Io ti rinnego e ti distruggerò. Nessuno in cielo e in terra mi fa paura. Non temo neppure la tua vendetta!
Hai sfidato gli dèi, ma io sono con te. Dimmi, dov'è Deianira? Ricorda la profezia, il giorno è venuto, Ercole. La tua stirpe regnerà su Ecaglia, ma ciò costerà la vita alla donna che ti ama. Deianira allora è in Ecaglia. Sì, Ercole, ma io ti svelerò il segreto per penetrare nelle mura inviolabili. Parla, parla, parla! In mezzo al bosco, davanti alle mura, una roccia ferita dal fulmine ti indicherà il cammino. Non capisco. È come se il sole fosse precipitato di colpo. Non mi piace, Tindaro, non mi piace. Il buio non mi piace. Se ti potessi vedere, Eurito, se i tuoi sudditi potessero vederti, il tiranno di Ecalia seduto sul trono che trema come un bambino che ha paura del buio. Stop. Non lo dire mai più, non lo dire mai più. Voglio chiuderti la bocca. Eurito! Presto, seguimi! Prima questo buio in pieno giorno, e ora un mostro... Ma cosa stai dicendo? C'è un centauro davanti alle mura, e sta gridando il tuo nome. Porti a Ercole. Eccoti la sua sposa. L'affido a te. Sarai vendicato, Polimorfeo. Vendicami, Eurito. Vendicami. Avevo ali ai piedi. Ho con me solo 100 cavalieri, ma sono i migliori di Tebe e sono pronti a dare l'assalto alle mura invincibili dei ciclopi. Nessun uomo le può superare, Androclo, ma questa volta riusciremo a fare anche l'impossibile. Gli dèi siano con noi. No, Androclo, non avremo il loro aiuto. Anche gli dèi ci sono ostili. Noi siamo soli. Avanti! Guardi alle mura. Ercole può tentare l'assalto. Anche se le mura di Ecaglia non fossero opera dei ciclopi, nessuno questa notte potrebbe violarle. La cavalleria è ammassata entro le quattro porte maggiori. Tornate ai vostri posti. Ho l'impressione che questo trono vacilli. Andiamo, Androco, e tu, Illo, rimani coi tebani. Vieni, la roccia deve essere. Di una parola almeno, insultami, ma non mi guardare così. Tea, ascoltami, io ti amavo come una sorella. Perdonami, ti chiedo una parola di perdono. Lo so, Tea, ho sbagliato, ma ho sbagliato solo per amore di Eurito. Ecco, questa è la roccia segnata dal fulmine.
Ecco quello che voleva dirmi la Sibilla. Le mura inviolabili sono sopra di noi. Ritorna dai tebani. Ma che cosa vuoi fare? Sei impazzito? Va, ti ho detto. Se le mura crolleranno dalla base, irrompete dentro la città. Ma di te? Che avverrà di te? Non lo so. Ma se non esco vivo, affido a te Deianira e mio figlio. Salvali. Ma ora va. Non è più tempo di parole. Va! Tradimento, inganno. Sì, tutto. Ma ho il mio castigo. Sono punita. E Eurito ti sposerà. E io avrò in premio la morte. Lasciami! Vattene! Una parola sola di perdono. Se vuoi il mio perdono, porta anche a me un veleno. Prima che venga Eurito. Ismene, vattene! Non temere, sarò dolce con la mia regina. Battere le mura di Arcadia. Guardie! Thank you.
Ercole. Lo sapevo che non ci avrebbe abbandonate. Ci libererà. Io non potrò mai più essere libera. Non lo dire, Alcinoe. Anche tu lo sarai. Ma il rimorso. Chi mi libererà dal rimorso? No, non dovete aver paura. Sono venuto per salvarvi. Ercole è entrato in Ecalia e io vi condurrò da lui. Salve! Presto, prima che Eurito venga ad uccidervi. Sei più falso e pericoloso di un serpente. Vattene, lasciati! Anche se non volete, vi obbligherò a seguirmi. Ercole? Serpenti! Lo so che a te non fanno paura. Da piccolo ti divertivi a strangolarli. Ma che sarà di tua moglie quando i serpenti le strisceranno addosso? Così. Bada a te, Eurito! Oh, Ercole, tu non sai ancora quello che farai. Ti inginocchierai a pregarmi per la vita di tua moglie. Il tuo orgoglio pregherà. Figlio degli dèi, su, mettiti in ginocchio. Tu, in ginocchio e supplica. O il tuo orgoglio è più forte del tuo amore. Pregami. Prega, Ercole. Pregami! Ti scongiuro, Eurito. Non uccidere la mia sposa e farò quello che tu vorrai. No, Ercole. Non hai niente da darmi tu. Niente può valere quanto la mia vendetta. Anche la morte, mia cara. Se con me viene tua moglie. Hai fretta a rivederla morire? Ho amato tanto. So, appena ti ho visto, quando mi hai salvata la vita. E ora, ora posso morire per te. Thank you.
Ercole! Ercole, vieni! Adesso, caro amico, c'è ancora lavoro per te. Lasciate. Questa volta avevo giurato di smetterla con le fatiche. Ma quando si tratta di costruire la casa ai propri ragazzi... Spero che spesso, quando sarete stanchi di Ecaglia e della vita di corte, verrete qui per stare con la vostra famiglia. Ehi, sto parlando a voi! Eccole, c'è ancora lavoro per te! Non è il momento!